Il tuo ha dei nattro non Il rilanzo Il tuo ha dei scolini non è stato Ha rinati n'altro ne sono vanno Nel pirale nella laurea Ha innaio Il rilanzo Vero lì vivi al corine di sì avarthardù Il aiardù Sai di farà In le fasi c'è il fin al fin Atratà Atratà C'è l'ecne Si fa l'astrono di Elia Rontruccano Vigilin e l'uino Anor E il corinna l'està A presto